È un'allegria immensa stare qua questa sera con voi e l'incontro sta venendo anche registrato, per cui poi ci sarà la possibilità di riascoltarlo su YouTube ed è appunto un'allegria immensa stare qua con la Carovana della Speranza 2026. Facciamo un piccolo applauso ai 5 carovanieri venuti dal Brasile. E i nostri amici, li conosciamo già abbastanza, Ileana e Lindomar, che sono gli espositori e poi insomma coordinano tutta una serie di attività, sia con la Carovana della Speranza, sia nel centro di Ilieus, Porto della Speranza. E poi i validi collaboratori, Nair, Rogerio, Mayra, e quindi grazie di cuore. È sempre un'allegria a poterli ospitare qua nella nostra umile casa dell'Associazione Giordano Bruno e ormai sono alcuni anni che appunto ripetiamo questo evento e speriamo di averne ancora tanti di anni da trascorrere assieme e appunto in collaborazione con la Carovana della Speranza. E bene, adesso vi chiediamo un momento per una semplice preghiera iniziale, giusto per raccoglierci e per esprimere la nostra disposizione di animo e elevazione dei pensieri per poter assorbire al massimo i contenuti sempre molto ricchi, edificanti, pieni di utili riflessioni e apprendimenti. Dio, Padre di amore e bontà, assistici durante questo incontro, che sia di molto profitto per lo studio, per il lavoro, che possiamo tutti insieme sentirci parte di un'unica grandiosa famiglia che fa riferimento a te, intelligenza suprema, causa primaria di tutte le cose. Invochiamo anche le vibrazioni amorevoli del Divino Maestro Gesù, che possa assisterci, orientarci, la protezione di Maria di Nazareth con i suoi lavoratori, servi di Maria, che possano partecipare a questo banchetto di appunto apprendimento, studio, servizio caritatevole, tanto verso noi stessi quanto verso i nostri fratelli più bisognosi, e che possiamo anche appunto chiedere la copertura delle istituzioni del mondo maggiore che ci assistono e ci accompagnano al fine di far fronte a tutte le necessità che qua si dovessero manifestare. Ora, con il cuore in giubilo per questa festa spirituale, con la mente elevata, pronta a captare nobili pensieri, contenuti edificanti, produttivi, costruttivi, facciamo la nostra vibrazione, cercando di avvolgere con sentimento di amore fraterno e pace tutti coloro che sono legati a noi per un qualsiasi motivo, sia che si tratti di lacci di affetto, sia che riguardi le catene del disamore. Facciamo quindi questa vibrazione attraverso le parole che il Maestro Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci da tutti i mali, così sia. Grazie a tutti ancora una volta per essere qua, grazie alla spiritualità maggiore che permette tutto questo, e grazie ancora una volta alla Carovana della Speranza 2026.
Le nostre esposizioni inizieranno con quella di Ileana, sviluppando la tua spiritualità, come vanno le tue emozioni. Ecco, lei parlerà un po' in portoghese, noi cercheremo di fare la traduzione la più fedele possibile. Alla fine, poi ci sarà una piccola pausa fra l'esposizione Lindomar e alla fine, se avete delle domande, sia per l'esposizione di Ileana sia per quella di Lindomar, potete farle appunto alla fine. Vi consigliamo di annotare le domande se preferite, prima che ve le dimentichiate, ecco. E buona serata a tutti. Grazie. Vou gastar meu italiano. Ok. Buonasera, ciao. Ok. É um prazer estar aqui com vocês novamente. È un piacere stare qui con voi nuovamente. Nós vamos tentar ser sintéticos, porque temos 2 palestras e um tempo dobrado, já que há necessidade da tradução. Cercheremo di essere sintetici perché ci sono 2 esposizioni e in più il tempo richiesto è raddoppiato perché c'è bisogno della traduzione. Gostaria de convidá-los a um mergulho interior. Vorrei invitarvi a un'immersione interiore. Como sempre, né? Nós não pretendemos trazer aqui um tratado sobre emoções e sentimentos, mas noções que nos permitam um pouquinho mais de autoconhecimento. Come sempre, non siamo qua per proporre un trattato sulle emozioni e sui sentimenti, ma per offrire delle nozioni che possano favorire il nostro percorso di autoconoscenza. Para que tenhamos a condição de mais conscientemente buscarmos desenvolver nossa espiritualidade. Perché possiamo avere la condizione più cosciente di sviluppare la nostra spiritualità. Bem, tratando de emoção, então, vamos ver o que são emoções, o que é uma emoção, qual a distinção entre emoção e sentimento, e se nós conseguimos identificar em nós as emoções que sentimos. Quindi, parlando di emozioni, partiremo con una definizione di emozioni, cosa sono le emozioni, quali sono le differenze tra emozione e sentimento e in questo modo cerchiamo anche di capire quali sono le emozioni che noi sentiamo. Nós trouxemos 2 autores que tratam de emoções para que vejamos aí 2 conceitos. Ha portato qui 2 definizioni di emozione di 2 autori diversi per poter appunto esporre di cosa stiamo parlando, del concetto di emozioni. Como há uma transmissão e pode haver algum brasileiro assistindo também, então eu vou ler em português e você faz a tradução. Eu vou tentar falar um pouquinho menos e você, para a gente pegar o tempo. Bom, então, uma emoção, está dito aí, é uma reação neurológica curta, né, que surge de um estímulo súbito dos centros nervosos relevantes no cérebro. Essa é uma definição aí de Walton. Quindi una prima definizione è questa. Un'emozione è una reazione neurologica breve che nasce dallo stimolo improvviso dei centri nervosi rilevatori situati nel cervello. Quero que vocês se fixem nessa ideia de uma reação neurológica breve. Voglio che voi vi concentriate su questa definizione, cioè è una reazione neurologica breve. Damasio nos diz que a emoção é um movimento para fora, ou seja, um processo fisiológico que se manifesta em forma de comportamento. Damasio afferma che l'emozione è un movimento verso l'esterno,
ossia un processo fisiologico che si manifesta sotto forma di comportamento. É algo externo, È un qualcosa di esterno, que pode ser e é percebido por todos, che può essere, e lo è, percepito da tutti, mesmo quando nós pretendemos dissimular essa emoção. anche quando noi vorremmo dissimulare quell'emozione. E aí pode ficar um pouquinho feio, porque as pessoas vão perceber a nossa emoção e a nossa dissimulação. E lì la cosa diventa un po' brutta perché le persone possono percepire la nostra emozione e anche il nostro tentativo di dissimularla. Vejamos. As emoções são desencadeadas por fatos. Quindi le emozioni sono scatenate da fatti, Acontecem acompanhadas de reações orgânicas do corpo, suor, choro, por exemplo. vengono accompagnate da reazioni organiche del corpo, sudore o pianto, per esempio. São direcionadas para o exterior e têm relação com a comunicação, porque elas expressam algo. Elas são intensas e de duração curta. E é possível definir aquilo que a desencadeou. Quindi sono rivolte verso l'esterno e sono legate alla comunicazione, poiché esprimono qualcosa. Sono intense e di breve durata. Infine è possibile definire cosa l'ha scatenata. E deixamos que as pessoas vejam, percebam as nossas emoções, Quindi lasciamo che le persone vedano, percepiscano le nostre emozioni, às vezes por uma reação facial, a volte con una reazione del volto, que pode ser uma microexpressão facial. che può essere una microespressione facciale. Os nossos pais, por exemplo, né, são mestres em dizer: você está pensando isso, você sentiu aquilo, quando a gente acha que enganou-os, que não permitiu esse conhecimento. Porque nos conhecendo, eles identificam as mínimas expressões do nosso rosto. I nostri genitori sono maestri nell'identificare cosa noi sentiamo o pensiamo. Infatti ci dicono, senza che noi lo diciamo, tu stai pensando a quella cosa lì, tu stai sentendo quell'emozione o quel sentimento lì. Perché loro, siccome ci conoscono molto bene, sono diventati molto esperti nell'identificare anche attraverso una microespressione cosa noi sentiamo o pensiamo. Às vezes é só baixar o olhar, uma expressão do nosso corpo. São expressões mínimas que permitem que os outros nos leiam. A volte basta abbassare lo sguardo, un'espressione del nostro corpo, anche minima, ed è sufficiente perché gli altri ci leggano dentro. Isso não acontece com o sentimento. Questo però non avviene a livello di sentimento, Que é o resultado, né, de uma experiência emocional. Il sentimento infatti è il risultato di un'esperienza emotiva. Nesse sentido, as reações geradas pelas emoções de forma consciente serão os gatilhos para criar os sentimentos. In questo modo, in questo senso, le reazioni generate dalle emozioni in modo consapevole saranno i precursori della creazione dei sentimenti. Observem o que Damasio diz. Sentimento é o registro da emoção. Osserviamo cosa Damasio afferma. Sentimento è la registrazione delle emozioni. Guias internos, qualificadores do que é percebido ou recordado. Guide interne, qualificatrici di ciò che viene percepito o ricordato. Portanto, eu posso vivenciar uma emoção e registrar
o sentimento correspondente a ela, Quindi né? io posso vivere un'emozione e registrare il sentimento corrispondente ad essa, Mas eu posso registrar um sentimento bem diferente. ma io posso registrare un sentimento molto diverso. Vejamos. Vediamo. Os sentimentos são influenciados principalmente pelo histórico de cada indivíduo. Por isso, vivendo uma emoção, eu posso registrar, vivendo a mesma situação e a mesma emoção, eu posso registrar um sentimento e outra pessoa que passou exatamente pela mesma coisa registra um sentimento diferente. Quindi i sentimenti sono influenzati principalmente dallo storico personale di ciascun individuo. Quindi io posso vivere un'emozione in un certo modo e poi la posso in qualche modo trasformare in un sentimento, ma posso vedere la stessa emozione in un'altra persona che però ha delle ricadute nel sentimento in modo diverso. Ou seja, é isso? Isso. O sentimento muda Pode mudar. apesar da mesma emoção A mesma vivenciada. emoção. Ok. Por quê? Porque aí entra no jogo, né, as minhas crenças, a minha experiência pessoal, o meu jeito de ser. Perché qui entrano in gioco la mia esperienza personale, il mio modo di essere, le mie attitudini, le mie tendenze. Acontece no íntimo de cada pessoa e não podem ser percebidas pelo mundo exterior. Ou seja, eu posso dissimular um sentimento. Quindi si verificano nell'intimo di ogni persona e non possono essere percepiti dal mondo esterno. Ossia, io posso dissimulare i miei sentimenti. Posso estar aqui sentindo raiva de alguém Posso, sorrir. Scusa. E sorrir para a pessoa. Posso adesso trovarmi qui e sentire rabbia verso qualcuno di voi, ma sorridere davanti a quella persona. Vamos ver aí um quadro. Eu coloquei as emoções primárias, algumas emoções secundárias e alguns sentimentos. Adesso vediamo un quadro, un primo quadro di emozioni primarie, seguirà poi un quadro di emozioni secondarie E alguns sentimentos. e poi seguiranno alcuni sentimenti. As emoções primárias, Bravissimo, grazie, grazie Liana. as emoções primárias, que são consideradas emoções universais, elas são definidas aí, listadas por Antônio Damasio, como essas 6 primeiras: alegria, tristeza, raiva, surpresa, medo e aversão. Maturana, um outro autor, acrescenta o amor. Quindi le emozioni primarie, dette anche universali, secondo Antonio Damasio sono queste 6, cioè allegria, tristezza, rabbia, sorpresa, paura, avversione. Un altro autore, Maturana, ha aggiunto una 7ª emozione primaria, cioè amore. Então, vamos imaginar que alguém vivencia aqui uma situação e que sinta medo, por exemplo. Adesso facciamo un esempio. Supponiamo che qualcuno di voi qui viva un'emozione con la quale insomma sente paura E percebeu que os que estavam presentes viram que ele sentiu medo. e ha Você percepito sentiu medo. che tutte le persone che erano lì presenti in quel momento hanno compreso che stava vivendo un'emozione di paura. Isso pode gerar em você um sentimento de raiva, E de vergonha, questo può generare in te un sentimento di rabbia o di vergogna. para a gente entender.
giusto per capire di cosa stiamo parlando. Bom, então aí estão. Emoções primárias ou universais são essas que nós referimos. Emoções secundárias ou sociais, uma quantidade delas, aí estão. E sentimentos que são chamados de sentimentos de fundo. Nós vamos parar e ver um pouquinho disso. Então, vamos ler agora, vamos adiante. Quindi abbiamo già visto le emozioni primarie o universali, le 7 già menzionate, poi c'è qua già un quadro di emozioni secondarie o sociali e infine anche un elenco di sentimenti di base. Adesso non li leggeremo tutti, andiamo avanti. Bom, então, temos aí, como eu já disse, as emoções primárias ou universais como o processo fisiológico que altera o comportamento do indivíduo e o que é importante, que existe desde a infância, existe. Embora sempre haja controvérsia, mas os autores falam de que todos nós podemos sentir essas 6 emoções, ou essas 7 emoções. Quindi emozioni primarie o universali è un processo fisiologico che altera il comportamento dell'individuo. Una cosa molto importante è che esistono fin dall'infanzia. Ecco, sebbene ci sia una discussione tra gli autori, è comunque ormai unanimemente accettato il fatto che tutti le possono provare. Sentimos alegria, surpresa, tristeza, raiva, enfim. Quindi tutti sentiamo allegria, sorpresa, tristezza, rabbia, avversione, paura, amore. Bom, as emoções secundárias ou sociais, o nome já ajuda a gente a entender, né? Sim. Então, relativas à cultura e à educação, mas não só. É um processo combinado da fisiologia do indivíduo, mais os valores e crenças, que permite ao indivíduo reagir emocionalmente frente às situações e estímulos sociais. Quindi abbiamo poi le emozioni secondarie o sociali, questo secondo aggettivo già le definisce, e sono quindi relative alla cultura e all'educazione, ma non solo. È un processo combinato della fisiologia dell'individuo più i valori e le credenze che permette all'individuo di reagire emotivamente di fronte a situazioni, stimoli sociali. Por exemplo, no exemplo que eu dei, alguém viveu uma situação, sentiu medo, os outros viram, a pessoa viu que as pessoas viram e alguém pode sentir um embaraço. O outro pode se sentir umiliado. Quindi qualcuno ha vissuto un'esperienza, ha sentito paura, ha percepito che gli altri hanno percepito a loro volta che lui stava sentendo paura. In un caso uno di fronte a questa situazione può sentirsi vergogna, insomma può sentire vergogna, un altro invece può sentirsi umiliato. Bom, os sentimentos de fundo, vamos entender, são sentimentos que estão no segundo plano, certo? Vamos entender isso. Eles correspondem aos estados do corpo, né, que ocorrem entre uma emoção e outra. Quindi vediamo adesso i sentimenti di base. Sono sentimenti che stanno in secondo piano. Corrispondono agli stati del corpo che si verificano tra un'emozione e l'altra. Então, eu senti tanta alegria, momentos de alegria continuados, que o meu corpo ficou no estado de excitação, por exemplo. Ou eu senti tanto medo, que eu acabei desenvolvendo um estado de ansiedade. Eu me senti tão mal com as emoções que fui vivenciando que eu estou no absoluto mal-estar. Depende da gente.
Quindi io posso vivere una situazione di allegria protratta nel tempo che a un certo punto genera eccitazione, oppure posso vivere una situazione che mi porta ad avere paura, paura, paura in modo prolungato fino a diciamo scivolare Ansiedade? nell'ansia e comunque posso vivere una situazione che mi porti a sentire ah, un sentimento, ansietà, sì, un sentimento molto, molto forte, ecco, anche negativo se l'emozione che ho vissuto è stata appunto negativa. Daí, essa necessidade de autoconhecimento para que a gente vá aprendendo como que nós funcionamos, né? Da qui deriva la necessità di autoconoscenza per capire come ognuno di noi funziona di fronte a queste situazioni. E para podermos fazer escolhas dentro daquilo que nos interesse, daquilo que nos faça bem. E per poter così fare delle scelte seguendo ciò che ci fa stare bene, ciò che ci fa bene. Samuel Dulamark, neste livrinho aqui, apresenta para a gente padrões mentais de comportamento. E Samuel Bulamark presenta in questo libro che ha in mano Ileana, L'uomo e le sue ricerche, alcuni modelli mentali di comportamento, condizionamento. São padrões, não é, que podem manter-nos com emoções adoecidas. Então, são vários padrões, eu selecionei alguns poucos. Quindi sono modelli che possono servirci per capire come funzioniamo con le emozioni negative. Ne ha selezionati alcuni che ha scritto qui nella slide. Bom, então aí a gente tem sabotagem do processo de superação para continuar na situação. E, às vezes, nos perguntamos, se a situação não é boa, por que eu iria sabotar para continuar nela? E pode ser simplesmente porque já estou acostumado com aquilo, mesmo não sendo bom, mas eu sei como me virar ali. E tenho medo do novo, por exemplo. Quindi un primo modello è il sabotaggio del processo di superamento per continuare nella situazione, in quella situazione. Allora qui qualcuno potrebbe chiedersi, ma perché dovrei sabotare un processo di superamento se mi aiuterebbe a superare un problema, una situazione negativa o non sana, non salutare per me? Beh, la risposta può essere che tutto sommato mi sono già abituato a quella situazione, so già più o meno come rapportarmici e comunque mi fa paura anche il nuovo, uscire dal mio piccolo terreno, insomma, zona di comfort, ecco sì. Bom, a rigidez mental é uma outra coisa que nos aprisiona, nos encaixa num determinado lugar, não nos permite avançar, lidar com o novo, com o diverso, né? Consciência atormentada por culpa também é algo que paralisa as pessoas. Rigidità mentale è come stare dentro una prigione, una gabbia, cioè preferisco evitare il nuovo, il diverso e quindi mi irrigidisco lì, appunto, rigidità. Poi la coscienza tormentata dal senso di colpa, anche in questo caso la persona si irrigidisce e rimane bloccata, immobile, a causa appunto del senso di colpa che pesa. Nós conhecemos pessoas, né, que passaram a vida toda sem se permitir avançar em situações sociais, profissionais, e no momento em que puderam trabalhar o próprio emocional, descobriram que por trás havia um terrível sentimento de culpa por algo que
Meu Deus do céu. Na época, era tudo que a pessoa podia fazer, mas ela non soube lidar com a situação. Quindi a Ileana è capitato di avere a che fare con persone che hanno bloccato il loro stesso, la possibilità che avevano di migliorare la loro condizione sociale, professionale, tutto questo per il peso di un senso di colpa. E nel momento in cui hanno fatto un lavoro a livello emozionale su se stessi, hanno identificato quel senso di colpa e in quel caso Ileana ha detto loro, vedi, in quel momento tu insomma potevi fare fino a quel punto lì, quindi quelli erano i tuoi limiti allora e quindi non ha più senso, come dire, portarsi questo fardello del senso di colpa legato appunto a un'altra epoca, un'altra situazione, un'altra contingenza, ecco. Então, temos ainda aí vazio de qualquer sentimento de esperança, inexistência de investimento de espiritualização, baixa capacidade de estabelecimento de relações interpessoais e anulação de si mesmo. Eu vou só fazer um pequeno comentário. Leia aí. Quindi altri modelli sono assenza di qualsiasi sentimento di speranza, assenza di investimento nella propria spiritualizzazione, scarsa capacità di instaurare relazioni interpersonali, annullamento di se stesso. Adesso farò un breve commento prima di passare oltre. Samuel Gulamark, o autor espiritual desse livro, nos faz um questionamento, né? Como eu vou buscar e saber o que buscar na minha vida, na minha existência, se eu não tiver consciência da essência que eu sou? Quindi Samuel Gulamark, l'autore spirituale di questo libro, fa questa considerazione, ci pone questa domanda: come faccio io a cercare o a saper cercare ciò che è buono, positivo nella nostra esistenza se io non so esattamente nell'essenza chi io sono? Se eu não me reconheço como espírito, se io non mi riconosco come spirito, eu continuarei buscando o material. Continuerò a cercare godimenti materiali. Então, não vai haver nenhum investimento de espiritualização na minha vida, porque isso não vai ser importante para mim. Quindi non ci sarà alcun investimento di tempo, di risorse nella spiritualizzazione di me stesso, perché per me quello non è importante. Se eu continuo achando que sou isso aqui, que morreu, acabou, enfim. Se continuo a pensare che è solo questo pezzo di carne qua, che quando si muore tutto finisce, cos'altro si può cercare? Alguns padrões mais. Altri modelli. Crença no não merecimento de superação, preguiça de fazer o esforço necessário, necessidade de chamar a atenção, obediência a impulsos obsessivos, descrença na possibilidade de conquistar a felicidade, ausência de uma conduta reflexiva diária e alimentação de uma perspectiva negativa. Só lembrando que Dr. Hans chama a atenção da gente que preguiça no mundo espiritual é doença. Eccoli qua altri modelli mentali di condizionamento. Convinzione di non meritare e di superare le difficoltà, pigrizia nel compiere lo sforzo necessario, bisogno di attirare l'attenzione, obbedienza agli impulsi ossessivi, incredulità nella possibilità di raggiungere la felicità, assenza di una condotta riflessiva quotidiana, alimentazione di una prospettiva negativa. Vale la pena sottolineare il fatto che il dottor Hans
ci ricorda che nel mondo spirituale pigrizia è una malattia. Vamos. Educar-nos emocionalmente Educarci emotivamente è sermos mais conscientes das nossas emoções, essere più consapevoli delle nostre emozioni. Os meninos, por exemplo, são educados às vezes e eles aprendem, vocês garotos, né, que podem sentir raiva, por exemplo. Que podem sentir raiva, mas não podem sentir medo. Não, medo é um sentimento menor. E a gente precisa se desapegar dessas coisas, identificar de fato o que a gente está sentindo, para a gente se autoconhecer e saber lidar com a gente. Ecco, per esempio, su questo punto serve riflettere sul fatto che i bambini spesso vengono educati a esprimere la loro rabbia, ma a reprimere la paura, perché la paura è considerata un'emozione inferiore. Ma in realtà noi dobbiamo superare questo modello educativo, questa prospettiva, per conoscerci nell'essenza e quindi dare la possibilità di esprimerci nella nostra totalità. Então, sermos aptos a lidar com as emoções que nos perturbam E poi essere in grado di lottare con le emozioni che ci turbano e, assim, sermos capazes de termos interações pessoais e interpessoais que sejam saudáveis. per arrivare così ad essere capaci di avere interazioni personali e interpersonali sane. Porque eu posso sentir tudo. Se eu estou sentindo, eu assumo o que eu sinto. O que eu não devo é mascarar-me e mascarar minha relação com os outros. Quindi io posso sentire tutto e accettare tutto quello che sento. Ciò che invece non mi conviene fare è mascherare ciò che sento e mascherarlo davanti agli altri. Hamed é um outro autor espiritual. No livro A Imensidão dos Sentidos, ele nos diz o seguinte: aprender a identificar o que estamos sentindo é um desafio que podemos dominar, mas não nos tornamos especialistas da noite para o dia, como tudo. Quindi imparare a identificare ciò che stiamo provando è una sfida che possiamo vincere, ma non diventiamo specialisti dalla sera alla mattina. E questo ce lo dice lo spirito Ahmed nel libro L'immensità dei sentimenti. Ignorar, fazer de conta que não estamos sentindo, ignorar uma sensação, não faz com que o sentimento desapareça. Quindi ignorare le sensazioni non fa sì che i sentimenti scompaiano. E em um determinado momento, ele vai aflorar com toda a força, na hora que a gente não quer, de um jeito que a gente não quer. E a un certo punto quel sentimento affiorerà nel momento in cui noi non vogliamo che succeda e nel modo in cui non vogliamo che avvenga. São os nossos atos falhos. Sono le nostre azioni sbagliate. Lourdes Possato, no livro Equilíbrio Emocional, nos dá algumas regrinhas de como lidarmos com nossas emoções. Lourdes Possato nel libro Equilibrio emozionale ci dà alcune regole basilari per gestire le emozioni. Aceitar o que sente, uma vez que está sentindo. Simples, né? Olha, eu tenho essa emoção basicamente toda vez que eu vivo determinada situação.
eu sinto, a sensação que me vem é essa. Eu preciso aceitar isso do mesmo jeito que eu aceito que eu estou com fome, preciso comer, do mesmo jeito que eu estou com vontade de fazer xixi, preciso ir no banheiro. São coisas que acontecem fisiologicamente conosco. Prima regola, accettare ciò che si sente, dato che lo si sta sentendo. Quindi accettare il fatto che ogni volta che io mi trovo in una determinata situazione io abbia determinate sensazioni, non nasconderle. Nello stesso modo in cui quando sento la sensazione di fame mangio, quando ho la sensazione di dover andare in bagno vado in bagno, e quindi dobbiamo vederle come fenomeni fisiologici. Elaborar o que está sentindo, aquilo que sente, pensar a respeito, refletir sobre isso. 2. Elaborare ciò che si sente, pensare, riflettere su quello che sentiamo. E isso nos permite dar um encaminhamento, às vezes até estabelecer limites, ou com as pessoas que fazem a gente sentir aquilo, ou conosco mesmo. E questo ci aiuta a dare un incamminamento a ciò che sentiamo. Próximo. Pode. Può essere sia verso le altre persone e porre dei limiti alle altre persone perché magari ci fanno sentire in un certo modo, o a noi stessi perché siamo noi a farci sentire in determinate maniere. Porque a gente já falou disso aqui, né? E sabemos, as questões, de fato, não estão no outro, estão conosco. Perché è una cosa che già abbiamo detto in altre occasioni, ma la questione non sta fuori da noi, non sta nell'altro, sta dentro di noi. E aí o próximo, que é identificar as nossas necessidades, as necessidades pessoais, necessidades de cada um, por trás daquilo que a gente sente, por trás das nossas emoções. E il quarto punto, la quarta regola è identificare i bisogni personali di ciascuno di noi che sono dietro alle emozioni, dietro ai nostri sentimenti. E aí a gente sempre recomenda, procure ajuda, busque conversar com alguém, porque às vezes o que é problema para você não é problema nenhum para outra pessoa e ela lhe ajuda a lidar com a situação. E il nostro consiglio è sempre quello di cercare aiuto, di parlarne con qualcuno, perché molte volte il problema che noi sentiamo non esiste per l'altra persona, che può invece aiutarci a superarlo. Eu busquei, ainda no Homem e Suas Buscas, esse trecho aqui, em função basicamente de ganharmos consciência da nossa inconsciência, tá? E Ileana ha riportato qui un altro brano tratto sempre dall'uomo e le sue ricerche, perché possiamo favorire il nostro processo di coscientizzazione di ciò che ancora non viviamo con coscienza, con consapevolezza. Ele diz: o sentir é marcado por duas ideias norteadoras, sensibilidade e consciência. Nesse tópico em que ele fala outras tantas coisas, nos diz que o sentir não somente indica que temos consciência, mas também inconsciência, né? Até porque muito daquilo que é sentido no planeta Terra, devido à nossa faixa evolutiva, né, a faixa evolutiva em que vivemos, não é percebido por nós. Isso é muito grave, isso é sério, isso é importante. Samuel Bulamark in questo capitolo, insomma da cui è stato tratto questo brano, parla di vari argomenti. In particolar modo afferma: il sentire è caratterizzato da due idee guida, sensibilità e consapevolezza. Il sentire non solo indica che abbiamo consapevolezza, ma anche inconsapevolezza.
anche perché gran parte di ciò che viene percepito sulla Terra, a causa del livello evolutivo in cui si vive, non viene percepito dall'uomo. Eu me refiro ao Espírito Samuel do Lamarck, que vocês não conhecem, né? Pelo menos, bom, não conhecem, mas nós sabemos ser alguém de uma outra condição espiritual. Bom, ele nos diz algo que é extremamente importante, e isso já nos foi dito também de outra forma por teóricos, por poetas, outros tantos autores, e aí é o que está colocado aí no próximo slide. Vamos lá. Ileana fa spesso riferimento a Samuel Lamarck perché è loro che nel Porto della Speranza lo conoscono bene, noi non lo conosciamo così bene, ma sanno che è uno spirito che vive in un'altra condizione rispetto alla nostra. E tra l'altro riporta queste idee che sono già, questi concetti che sono già stati espressi anche da teorici, poeti, eccetera. Quindi abbiamo già avuto queste rivelazioni e lui le rinforza. Vejam a importância do que está dito aí. Osserviamo l'importanza di questo messaggio. O sentimento colore a nossa paisagem interior, sendo que, através das projeções, lançamos no mundo essa realidade interna e vemos, fora de nós, o que está dentro di nós. Il sentimento colora il nostro paesaggio interiore e, attraverso le proiezioni, lanciamo nel mondo questa realtà interna e vediamo fuori di noi ciò che è dentro di noi. Falando no primeiro momento nessa caravana, eu lembrei de uma situação e tenho repetido. Parlando desse assunto. Di questo argomento con gli altri componenti della carovana, si è un po' discusso e riflettuto su questo e è venuto a mente, mi veio a mente uma situação que eu tenho usado come esempio. Le è venuta in mente una situazione che ha usato come esempio. Há trocentos anos, quando eu entrei na faculdade. 300 anni fa, quando è entrata all'università, morei por um tempo num pensionato. Ha abitato in un collegio, non so come dice. O un convitto, penso che sia un convitto in italiano. Um dia estávamos todos no refeitório. Un giorno si trovarono tutti nella sala da pranzo. Quando entra uma mulher absolutamente indignada. Quando a un certo punto entra una donna assolutamente indignata. Segundo ela, havia um casal do lado de fora. Secondo lei c'era una coppia all'esterno em gestos obscenos. Che stavano facendo delle cose oscene. E ela falava de desrespeito e pedia providências. Ela estava muito zangada. E lei gridava per la mancanza di rispetto, chiedeva che ci fosse un intervento, insomma era molto agitata. E entrou procurando a dona do estabelecimento para tomar providência. È entrata cercando la proprietaria, insomma, dello stabilimento, del convitto, perché potesse prendere i dovuti provvedimenti. Atrás dela entra outra pessoa, uma outra mulher. Dietro di lei entra un'altra donna, un'altra persona. Oh, que coisa mais bela! Que lindeza! Oh, esclama, che cosa splendida, che Há bello! um casal tão apaixonado, em gestos tão carinhosos um com o outro. C'è una coppia tanto appassionata che si scambia
affetto, gesti molto affettuosi, A avvicinda. demonstração de carinho é tão linda. La dimostrazione di affetto è così bella E todos nós começamos a sorrir, porque nos demos conta de que era exatamente a mesma cena. e tutti i loro studenti si misero a sorridere perché si resero conto che si trattava della stessa scena. Eu vejo o que está dentro de mim. Io vedo ciò che è dentro di me, dentro me. E precisamos ter cuidado com isso. E dobbiamo fare attenzione a ciò. Samuel nos convida, com 3 verbozinhos, a uma reflexão profunda que nós não costumamos fazer. Samuele ci invita con 3 verbi molto semplici a fare delle riflessioni che non siamo abituati a fare. Observe. O que eu penso, o que eu sinto e o que eu faço. Osservate ciò che io penso, ciò che io sento, ciò che io faccio. O que eu penso, do que eu penso, o que eu penso, do que eu sinto, o que eu penso, do que eu faço. Che cosa penso di ciò che penso, che cosa penso di ciò che sento, che cosa penso di ciò che faccio. O que eu sinto do que eu penso, o que eu sinto do que eu sinto e o que eu sinto do que eu faço. Che cosa io sento di ciò che penso, che cosa sento di ciò che sento, che cosa sento di ciò che faccio. O que eu faço com o que eu penso, o que eu faço com o que eu sinto e o que eu faço com o que eu faço. Che cosa faccio di quello che penso, che cosa faccio di quello che sento, che cosa faccio di quello che faccio. Eu analiso o meu comportamento, eu conheço o meu comportamento, o que eu sinto com o meu comportamento. Io analizzo il mio comportamento, io sento il mio comportamento. Che cosa faccio del mio comportamento? Ganhar consciência disso é seguramente caminhar num processo de espiritualização. Assumere la consapevolezza di tutto questo è camminare in modo sicuro verso il nostro percorso di spiritualizzazione. E aí, aprendendo a sentir uma receita simples e eficiente. E adesso imparando a sentire una ricetta semplice ed efficiente. Estudar é o início do percurso. Studiare è l'inizio del percorso. Experimentar é a via de verificação e de constatação. Sperimentare è la via della verifica e della constatazione. Não dá para a gente achar que está bem e ficar encasteladinho dentro da gente. Isso não funciona. Non funziona il fatto di pensare di stare bene, ma stare chiusi dentro se stessi. Non va bene. Recomendação: pegue a chave do carro, se você dirige, e vá para o trânsito. Aí você vai saber se está bem ou se não está bem. Una raccomandazione è prendere le chiavi dell'auto, andare in una zona trafficata e lì presto ti renderai conto se stai bene o non stai bene. Vamos mais. E autoconhecer-se é a medida de segurança. Essa recomendada pela espiritualidade que nós lemos tantas vezes, né, no Livro dos Espíritos, e que eu trouxe aí mais uma vez. E infine, autoconoscersi è la misura della garanzia. Questa è una raccomandazione fatta molte volte dagli spiriti che noi conosciamo, studiamo e che è fatta appunto nel libro degli spiriti anche e che abbiamo riportato qui. Tu. Pode ir. Mais. Meio, questionamento. Meio prático, eficaz, que nós temos para nos melhorarmos
e resistirmos à atração do mal. Já lemos quantas vezes, já ouvimos quantas vezes, conhece-te a ti mesmo. Quindi, domanda 919 del Libro degli Spiriti. Qual è il mezzo pratico più efficace che l'uomo ha per migliorare se stesso in questa vita e resistere all'attrazione del male? Un saggio dell'antichità ve lo disse: conosci te stesso, parole che noi abbiamo già sentito, risentito e che ancora una volta ritroviamo anche nel Libro degli Spiriti. E ainda a questão 919A, E ancora la domanda 919, questa volta la parte A. conhecemos toda a sabedoria dessa máxima, porém, a dificuldade está precisamente em cada um conseguir conhecer-se a si mesmo. Oh, Qual é o meio de conseguir? Também lemos isso, sabemos. Ah, scusa, un secondo. Sì, Ho controllato batteria. siamo al 9%, però Ok. per controllare ho spostato la Ah, griglia Ok. e non problema. basta. Ok, Basta. ero lì. Bene. Quindi 919A, qui Kardec chiede agli spiriti: noi comprendiamo tutta la saggezza di questa massima, ma la difficoltà sta appunto nell'ognuno conoscersi, nel conoscere se stessi. Qual è il mezzo per riuscirvi? E Santo Agostinho dá essa resposta que nós já conhecemos e que eu quero chamar a atenção para uma palavrinha que aí está, né? Ao fim do dia, interrogava minha consciência, passava em revista o que fizera, perguntava a mim mesmo se não faltara algum dever, se ninguém tivera motivo para de mim se queixar. Eu quero chamar a atenção para o termo ninguém. E qui nella risposta leggiamo, dettato dallo spirito di Sant'Agostino, ogni sera alla fine della giornata interrogavo la mia coscienza, passavo in rassegna ciò che avevo fatto e mi chiedevo se non avessi mancato a qualche dovere e se nessuno avesse motivo di lamentarsi di me. Adesso Ileana vuol farci riflettere sulla parola nessuno. Porque quero que incluamos aí a nós mesmos. Dentro desse ninguém, normalmente pensamos nos outros, sempre fora de nós. Pensemos também se nós não temos algo do que nos queixar, se não deixamos passar algo que podíamos ter observado melhor ou passarmos a observar melhor para nos ajudar no nosso crescimento. Spesso noi pensiamo a nessuno negli altri, cioè siamo sempre proiettati verso l'esterno. In realtà in questo nessuno dobbiamo includere anche noi, cioè se anche noi non abbiamo qualcosa di cui lamentarci e se ci è sfuggito qualcosa, se non abbiamo osservato attentamente qualcosa che meritava di essere analizzato, riflettuto, osservato, perché appunto è importante che anche noi non abbiamo insomma motivo di lamentarci. Bom, encerrando a nossa conversa, né, Bene, chiudendo la nostra esposizione, tratando dessa inconsciência que há em nós acerca do que sentimos e da necessidade de ganharmos, pelo menos consciência dessa inconsciência para lidarmos, eu trouxe, finalizando, a fala de um espírito conhecido di todos noi spiritas. Dunque, per concludere, visto che abbiamo parlato della nostra mancanza di consapevolezza di quello che sentiamo, ecco, cerchiamo di avere la consapevolezza della nostra inconsapevolezza per poter accelerare questo processo di consapevolizzazione e per favorire questo processo ci propone delle parole di uno spirito che tutti noi conosciamo. Joana de Ângeles está falando de nós, espíritos, somos. E ela diz: herdeiro
das próprias realizações armazenadas nas áreas abissais do inconsciente individual ou coletivo. O espírito não se pode evadir das fixações que lhe estão esculpidas em razão da anterioridade das existências por onde peregrinou. E quindi lo spirito di Joanna De Angelis si rivolge a noi in quanto spiriti e ci dice: erede delle proprie realizzazioni archiviate nelle aree abissali dell'inconscio individuale e collettivo, non può lo spirito sfuggire alle fissazioni che gli sono state impresse a causa delle esistenze precedenti attraverso le quali ha peregrinato. Vamos evoluindo de princípio inteligente nos diversos reinos, chegamos onde estamos hoje e temos vivido experiências que marcam, que estão em nós. Várias delas, como já foi dito, de forma inconsciente. Então, eu não posso me evadir disso. Eu preciso tomar conhecimento disso. Em menor tempo ou em maior tempo, não importa. Mas é preciso que eu me volte para mim e que eu busque esse autoconhecimento com a consciência, não de quem eu sou, nome, sobrenome, família, status social, nada disso. Com a consciência do que eu sou, espírito em evolução. Quindi Joanna De Angelis ci invita a ripercorrere tutto il percorso fatto da quel principio intelligente che ha attraversato i diversi regni ed è arrivato al punto in cui ci troviamo oggi. E anche dovremmo cercare di accettare il fatto che non è facendo una fuga da questa inconsapevolezza, mancanza di consapevolezza che abbiamo di molte cose dell'universo, del nostro stesso percorso, ma anzi è importante accettare questa parte ancora inconsapevole per noi per poter appunto compiere la nostra camminata evolutiva con sicurezza. E una cosa importante è chiederci, per favorire questo processo di consapevolizzazione, chiederci non chi sono io nel senso di nome, cognome, condizione sociale, economica, il nome della famiglia, le tradizioni, eccetera. Ma che cosa io sono? Io sono uno spirito immortale in evoluzione. Os que já iniciamos, parabéns. Os que não iniciamos ainda, se for o caso aqui, que a gente possa ter ajudado a um despertamento para esse início, para esse começar. Chi ha già iniziato questo percorso, complimenti. Chi non ha ancora iniziato, speriamo insomma che questa chiacchierata, questa esposizione possa aver aiutato in qualche modo a avere lo stimolo, la forza necessari per iniziare appunto questo percorso. Próximo. Que nos disponhamos, portanto, à reflexão, à conscientização de nós mesmos, à busca pela espiritualidade, à prática da oração, à prática do amor ao próximo e do trabalho no bem. Aquilo que nós sabemos que é absolutamente indispensável para a gente fazer esse caminho de espiritualização. Allora disponiamoci alla riflessione, alla consapevolezza di noi stessi, alla ricerca della spiritualità, alla pratica della preghiera, dell'amore al prossimo e del lavoro per il bene. Sappiamo che abbiamo bisogno di fare tutto questo per proseguire o iniziare il nostro percorso di spiritualizzazione. Molta pace. Grazie.
Disse que esse tradutor é bom. Ah, Para resgatar é, a memória. é o Espírito que está aqui. Guarda. Stop, Enrico. Sì, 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 Stop, grazie, stop, stop. grazie, sì.